C'era una volta, in una bellissima foresta, un coniglio di nome Peter, con una giacca blu e senza pantaloni. Su, entriamo! Il giardino è nostro! Fate come se foste a casa vostra! Aspetta, tu non l'hai cercato di mangiarmi? Fammi vedere i denti? Fai così? Ah! Ari, tu! Lo sapevo! Come stai? È un piacere vederti! Guardate qui! Salze mutande! Adesso sì che è una festa! Non mi viene in mente niente che potrebbe interrompere il nostro divertimento! McGregory in arrivo! Ascoltetemi! Sì! Questo è solo l'inizio. Ha ha! Felix, le palpebre! Sbattile! I fari...